Ah stai pure andare a fare un pisolino? No va bene, va bene Guarda qua, guarda qua Secca, ma porca miseria Laura, Laura, sono tutti per raccogliere queste foglie qua Guarda che quando ero piccolo facevo tutti i giorni questo, eh Anche in inverno Avevamo mica la televisione Avevamo mica il telefonino Ah, vedete, Laura, mi aiuti? Come non puoi? Certo che puoi Qua viene giù il temporale Guarda che da piccolo l'erba la tagliavamo con le mani Con i denti, la mangiavamo Guarda che meraviglia Mamma mia che caldo Wow Ah Oh Oh Ahahahah!